ancora alla ricerca della loro prima vittoria in categoria. Stiamo parlando di una formazione all'esordio in A2. Ora è il numero 23 a provare la conclusione, arriva il gran gol di De Baggis, conclusione che non ha perdonato il portiere del Picchiapò. 5 minuti di gioco, 1-1 alla Stella Azzurra. Lo perde però in un secondo momento. Allora ancora i Facete Largo che provano con Capra a rimpostare. De Baggis alza la testa, il numero 23, poi prova la conclusione. Questa volta è attento Soncini, la fa sua. Va De Baggis con il destro, il pallone passa, poi diventa giocabile dall'altra parte, vertice dell'area di rigore. De Baggis ancora, il mancino, diventa un passaggio per il suo compagno e arriva il gol del vantaggio del Facete Largo, che ribalta il risultato da 1-0 a 2-1. Ha segnato il Facete Largo, ha segnato il numero 10 d'Alessandro. Ancora il numero 23 a servire le sue punte, ancora De Baggis, vertice dell'area di rigore, il destro, la palla passa, il palo e poi rimane lì, confusione, incredibile come questa palla non sia entrata in porta. Se la ritrova poi tra le mani Soncini.